Buonasera a tutti, Visti TV, oggi è di lunedì 26 di maggio 2025. Come da sempre, da essa Barbaggia dei Vizi, da essa Ida dei Vizi e da esso Ichinato da essa centrale, trasmettiti Vizi TV, possono essere Vizi Chiesa e prodotti su mondo. Bene. Andiamo da innanzi di moitié bianche in questa bella ida, oie la si presenta de goi che in questo bello che lo biaitino, che in questa striatura di nughedda bianca e poi che in questa ida insomma voi spantosa, che in questo colore uniforme che mi ha qualcuno che siete un pacco dai sottono, ma che a che parte comunque il seppur oramai del Said. Ecco qua, questa è pure corso, oggi l'obiettivo del suo telefono evidentemente non ti viene pulito, ma comunque si deve bene insomma. Si dimostra non narra Saravallo, 26 gradi al massimo, 14 minimo, coccolato vinasa in parte vinasa sa duasa e poi sole preno, poi su resto adesso. No, che abbiamo su Crasa a 27, abbiamo 25 gradi al massimo 2 minimo, coccolato in parte fino a sal 2 e poi sole preno, poi su resto adesso via. E le scritte del vestito questo belle 20 in bizzi, adesso Motto Raduno, Mottorex, che poi in collaborazione con BT-Rex, ecco qua, che tutto dal moto sponta a partire, bisogna tanta, ma è arrivato un altro gruppo dopo che questo primo gruppo è spartito. Ecco qua, tutto pronto, Roby, questa macchina in mezzo via, ma peccato, ecco, a tenere a moto, e che l'organizzazione di Achimolo, che sono combitanti sul caffè a tutto canto, e poi danno sul gadget sul motociclista da chi si iscrive su per l'iscrizione di 40 euro, ma tante cose che 40 euro, insomma, gli edero e poi a manicare, su caffè, eccetera, eccetera. Tanta bella cosa, una bella iniziativa da parte di Achimus. Bene, andiamo da innanzi, borramento chilo 31 di maggio, bestes screening, ecografie senologiche, tiroidee, e su poliambulatorio. Poi borramento, questo stoccamento, questo sta a partire dai su 29, mi pare, dai su 30. A partire dal 30 di maggio, sospensione del traffico veicolare e interdizione della sosta in Vicco Cavallotti per il rifacimento dei collettori fognari e relativi allacci danneggiati. Questo sta a Banoa, questo è dal Vicco Cavallotti all'altezza del Civico 83, che bestia divieto di sosta e di circolazione, nonché l'istituzione del divieto di sosta negli stalli di Piazza Sproni nel tratto fronte al numero 69 e 61. Poi Bamurgalu, ordinanza numero 29, istituzione del senso unico alternato, regolato con lanterne semaforiche nella circonvallazione sud, nel tratto compreso con l'incrocio strada 389, ex Matatoio in Bebessa Untana, dei Durghè, e l'ingresso dell'autoparco comunale per l'esecuzione dei lavori di messa in sicurezza nell'ambito degli interventi di protezione civile. E questo è il 26, cioè da Eresi, praticamente penso che noi abbiamo finito, da Sassette a Saschimbe, per tutta la durata dei lavori. Bene, andiamo da innanzi, Nugaro, pediatri, il capoluogo sorride, ma 32 paesi sono scoperti. Mulas, le Safimp, organizzazione, pronto? Niente di particolare.
Allora, adesso FIMP, coperta corta, solo spostamenti interni. Cioè, insomma, qualche problema può assicurare la pediatria a Toto, una pediatria insediatasi di recente, un'altra in arrivo il 14 giugno, una terza invece già in servizio da tempo. È un risultato che non si vedeva da anni. Pediatra, scusate, non pediatra, una pediatra, tre pediatra quindi. A Nuoro città grazie alle tre professionisti del settore infanzia. C'è posto non solo per i bimbi in lista d'attesa, ma anche di più. Sembrerebbe tutto risolto. Comunque sul fronte pediatri nel territorio della SL, se non fosse che scavando tra dati, paesi, accordi e trasferimenti, si scopre che se Nuoro ride, finalmente dopo tanto la periferia invece piange, perché le nuove regole per calcolare la carenza pediatrica finiscono per privilegiare in qualche modo solo il capoluogo, mentre alla fine dei giochi lasciano scoperti tanti centri più piccoli a Sasolita, insomma. Ecco poi la gente si incanna da essere ridere. Padri separati e anziani senza tetto, in coda al ristorante degli ultimi. In pratica il babbo separato sono diventato una categoria del povero, insomma. Don Lai, tanti nuovi poveri hanno uno stipendio ma non è sufficiente. Il ristorante degli ultimi ha le pareti candide e uno stuolo di santi appesi sopra i tavoli. Niente prenotazioni, tutt'al più c'è da attendere qualche minuto nel piazzale pieno di gatti e sfortune, dove basta un approccio gentile per far partire la rassegna delle disgrazie in un continuo rilancio che inizia al di là del grande cancello di metallo verde a metà di viale Sant'Ignazio e prosegue anche fuori e probabilmente andrebbe avanti sino al turno successivo. Pudore, vergogna e rubare, non la fame, dice Mario, che sorregge 60 anni che sembrano 20 in più e il peso di una esistenza un tempo normale che gli ha voltato le spalle. Avevo un lavoro, una famiglia, 2 figli, ho perso il primo, poi mi sono separato e non mi è rimasto nulla. Sorride, ma se cerchi di andare più a fondo ottieni solo silenzio ed un eloquente mi scusi, sono in fretta. Inutile insistere, dentro basta uno sguardo nuovo per mettere i clienti sull'attenti. La mia famiglia non sa che vengo qui, spiega un uomo vestito di dignità dopo aver oltrepassato il grande cartello che segna il confine tra le due facce della vita. Benvenuti alla mensa della Caritas. Cioè veramente storia incredibile. Transizione, il carbone aumenta le distanze, il governo non può imporci le sue regole. Inoltre, basta risposta della regione. Per la CIS serve un decreto Sardegna, Agus dei progressisti, basta inversioni ad U. Lacconi replica a Frattini, non si mina l'iter per la neutralità climatica, cioè praticamente Frattini che era la saralluta centrale da carbone in Sardegna può alimentare eventuale mancanza di corrente in continente. Alt, per ora nessuno tocchi il carbone. Le recenti dichiarazioni di Gilberto Pichetto Frattini, ministro dell'ambiente e della sicurezza energetica, suscitano stupore e preoccupazione, evidenziando ancora una volta la distanza tra le decisioni del governo nazionale e le esigenze della Sardegna. Figurati nell'importo da Pichetto Frattini. La regione, Rosanna Lacconi, assessore regionale all'ambiente, ne è convinta. Da una parte l'impugnativa
con la quale il governo ostacola la legge regionale sulle aree idonee, un provvedimento concepito per garantire uno sviluppo ordinato delle fonti rinnovabili, tutelando paesaggio, ambiente e identità, dice Laconi. Dall'altra, la decisione di prorogare l'attività delle centrali a carbone rinviando la prevista riconversione a metano. Aggrava questa situazione l'impatto delle emissioni clima alteranti, cioè che alterano sul clima, e compromette il percorso verso la neutralità climatica. Due scelte incoerenti, entrambe assurde, in modo unilaterale, che arrecano un doppio danno alla regione. Da un lato favoriscono la speculazione energetica e la pressione selvaggia sul territorio, dall'altro impongono prolungamento dell'utilizzo di una fonte fossile ormai superata, con evidenti conseguenze ambientali e sanitarie. E ancora, nel nome di un presunto interesse nazionale, naturalmente italiano, che sistematicamente non fa mai gli interessi dell'isola, si blocca la pianificazione sostenibile delle FER, cioè fonti di energia rinnovabili, e si nega alla Sardegna la possibilità di contribuire alla transizione con un modello moderno, equo ed integrato. La misura è colma. Rivendichiamo, chiude Laconi, il diritto a decidere come contribuire alla transizione energetica ed ecologica, a tutela del nostro territorio, dei nostri cittadini e del nostro futuro. Complimenti all'assessora Laconi. Quando tocca complimentare, tocca complimentare. Crollo dei consumi, l'isola in crisi e in estate sarà una stangata. Cala il potere d'acquisto, le famiglie sacrificano anche i beni essenziali, cioè deve praticamente la famiglia rinunziare a qualche cosa di importante, pro campare. L'unico modo per arrivare al fine mese è fare scelte drastiche, pagare una bolletta o comprarsi un nuovo pantalone, o uno satiro, fare la spesa per tutta la settimana o sostituire i pneumatici dell'auto, acquistare libri di scuola ai figli o pianificare le vacanze estive. Piccoli e grandi sacrifici che sempre più famiglie nell'isola devono affrontare davanti all'inesorabile aumento dei prezzi di fronte agli stessi stipendi percepiti da anni. Vabbè, male posta la situazione. Antitumorali cari, cioè troppo caro. Bartolazzi, difficile darli agli over 80. Polemica per le parole dell'assessore sui costi delle cure oncologiche. Vabbè, insomma, c'è una nuova contesa nel campo minato della sanità. Tutto ruota intorno ai costi dei farmaci oncologici, che in Sardegna assumono il 77% dello stanziamento complessivo previsto per legge. Tradotto, per dirla con l'analisi della regione, nell'isola esiste un problema di sostenibilità economica su cui Arnaldo Bartolazzi ha proposto una cura. Alcune terapie ha rilanciato l'assessore, riferendomi soprattutto ai farmaci innovativi, non possono essere date ai pazienti di 80 anni, e lo dico sebbene a quell'età mi stia avvicinando anch'io, cioè su quasi 80 anni a morrere, se dannato compare dottore, a morrere mannato compare. Scena e retroscena. Ieri, quando era chiaro che la posizione dell'oncologo politico avrebbe scatenato, cioè Bartolazzi, polemiche, dall'entourage di Bartolazzi hanno precisato che purtroppo non ci sono i fondi per erogare a tappeto certi farmaci. Quindi la scelta da fare è stata raggiunto e puntare sempre più decisamente sulla prevenzione. Tuttavia, sindacati e associazioni dei pazienti
avevano già messo nero su bianco l'indignazione per questo inaccettabile tentativo di voler stabilire un fine vita su base finanziaria, cioè praticamente lo anziano a morire. Scontro diretto. Lo sbilanciamento dei costi nelle cure contro il cancro è emerso giovedì al convegno di Federsanità, in cui Bartolazzi ha presentato la nuova rete oncologica. In Sardegna, ha detto Alessandra Mura, coordinatrice in regione del settore politica del farmaco, la spesa per gli antitumorali cresce più velocemente rispetto a quella complessiva. Non solo, questi medicinali si pagano di più rispetto alla media nazionale, anche se la situazione negli anni è molto migliorata. Bartolazzi ha preso la parola subito dopo. Dobbiamo capire dove andare. Ci sono farmaci da 300.000 euro, addirittura esiste una puntura che costa 1.800.000 euro. Prima di me l'hanno detto altri, tempo fa. Il paziente di 80 anni, alcune terapie, al paziente di 80 anni alcune terapie non si potranno più dare. Veramente stiamo arrivando a selezionare. In Consiglio cresce l'attesa per la decisione sulla decadenza di internet e Torre. Comincia la settimana della verità. Per questa 27ª legislatura i giudici della prima sezione di civile del Tribunale di Cagliari hanno 60 giorni per pronunciarsi sul ricorso di Alessandra Todde contro l'ordinanza ingiunzione di decadenza, ma la sensazione è che ci metteranno molto meno. Ne sono già trascorsi 4 e già oggi, o comunque tra domani e dopo, le parti interessate potrebbero ricevere la PEC del collegio giudicante. In questo caso la decisione arriverebbe mentre il Consiglio regionale è impegnato con i lavori dell'Aula. Domani alle 10.30 infatti è in programma la seduta sull'ordine del giorno, le question time, eccetera, eccetera. Insomma, quindi sono che su coro, che porcheggio in Bertola. Pressing contro il decreto sicurezza, una mozione dei progressisti. Anche in Sardegna, maggioranza in pressing contro il decreto legge sulla sicurezza approvato dal governo Meloni e ora in discussione al Senato. In questo tutto arrestato, insomma, ora abbiamo fatto uno finto assalto a Saportaire che sono gommone, due gommone e quindi si cola questo decreto legge non che pone in banco reo, pur se non ha mullato, è proprio nuda, insomma. Trese, molto vedetta, non hanno impedito di arrivare a Saportaire. Bene, andiamo su Castello, andiamo, Cagliari è stata la salvezza di Mina, Caprile e Piccoli, tra i protagonisti dell'annata anche Zappa, Zortea, Augello, Adoppo, Luperto, De Iola, sotto le attese Prati, Luvumbo e Gaetano. Sotto le attese però hanno contribuito pure Issoso. E come esa classifica la Cagliari este a 36 puntos, Parischi su Parma, 30 batto su Lecce vabbè, e poi bisogna Empoli 31, Venezia 29, Monza da che 8 che retrocede. Va bene. Vamos andare innanzi, sì. Todde 2 settimane decisive tra decadenza e comunali a Nuoro. La Presidente ha scommesso su un esponente dell'M5 Stelle nella sua città, sul candidato dell'M5 Stelle. Fino a metà giugno il cambio alla guida del PD. Silvio Lai resta l'unico candidato. Popolazione in età lavorativa in calo, Nuoro e Oristano tra le più colpite. La Sardegna seconda solo alla Liguria per percentuale di occupati over 50. L'inverno demografico minaccia la competitività del paese. Entro il 2040
ci saranno 3.135.000 lavoratori in meno. Questo è in Italia. E quanto emerge dal rapporto della Fondazione Studi Consulenti del Lavoro che hanno fatto ultimamente. Insomma, questo emerge e naturalmente la Sardegna e la zona di Nuoro e sappiamo si beste. Andiamo a Galua a fare di politica regionale, alle allergie alimentari si rischia la vita. Agire al più presto è adrenalina con sé, cioè poi hanno battuto la possibilità di allergie alimentari, l'unica cosa è questa adrenalina. Le indicazioni dell'allergologo Manetti dopo il caso della ragazza morta per gli arachidi. Badate bene, questa allergia a una via benvenuta, vina a mia benvenuta. Una ragazza statunitense è morta dopo aver mangiato degli arachidi ai quali era allergica. Un tranviere milanese è deceduto per una intossicazione da calamari contaminati evidentemente di occhiata conservante. Le reazioni avverse agli alimenti possono essere pericolose e talvolta letali, ma di che tipo di reazioni si tratta e soprattutto come si riconoscono, si prevengono e si curano? Il professor Massimo Manetti, Nollunarata, allergologo e direttore, eccetera, eccetera. Facciamo subito una distinzione: le reazioni tossiche, come nel caso delle tranviere di Milano, sono legate alla presenza di sostanze dannose nell'alimento, come batteri, virus e tossine, che possono colpire chiunque, indipendentemente dal proprio sistema immunitario. Parliamo quindi di vere e proprie intossicazioni alimentari. Le reazioni non tossiche invece dipendono da una particolare condizione del soggetto e si suddividono ulteriormente in reazioni immunomediate, cioè allergiche e non immunomediate, allergiche e non immunomediate, come ad esempio l'intolleranza al lattosio o al favismo. Che cosa succede esattamente durante una reazione allergica alimentare? Nel caso delle allergie alimentari, il protagonista è il sistema immunitario, che commette un errore di identificazione, riconosce come pericoloso un alimento che in realtà non lo è. In risposta produce degli anticorpi specifici chiamati immunoglobine e o IgE. Queste IgE restano in circolo nel corpo della persona allergica e al successivo contatto con quell'alimento, anche in quantità minime, scatenano una reazione a catena che porta alla liberazione di sostanze infiammatorie come l'istamina, ed è questa risposta infiammatoria che provoca i sintomi clinici dell'allergia. Le manifestazioni possono essere molto varie, da forme lievi come prurito, gonfiore e labbra e lingua, la cosiddetta sindrome orale allergica, fino a sintomi gastrointestinali, orticaria, crisi respiratorie e nei casi più gravi shock anafilattico, e quindi devi stare attento. Shock anafilattico, una corsa contro il tempo, pirede e il collasso può insorgere subito. Le raccomandazioni del rianimatore: ci si salva usando la pennetta e chiamando il 118. Lo shock anafilattico è una condizione rischiosa per la vita che deriva da una ipersensibilità, che è una risposta sproporzionata del sistema immunitario. E quindi tocca che io questa pinnetta, chissà, adrenalina. Andiamo alla politica internazionale: diluvio di bombe e droni dalla Russia, almeno 12 morti. Zelensky denuncia il silenzio USA. Cioè, Putin a quanto pare che si china a bombardare al nastro, è sconvinto che si inchepica l'Ucraina.
È il più grande attacco aereo in 3 anni di guerra, quello nelle prime ore di ieri, che si è abbattuto su Kiev e su altre zone dell'Ucraina, provocando almeno 12 morti e decine di feriti. A definirlo tale è il capo dell'aeronautica militare di Kiev, Yuri Inat, e ha riferito di una pioggia di 367 framissili e droni russi, anche gli Shahed di produzione iraniana. L'attacco ha colpito l'Ucraina poche ore prima che venisse completato lo scambio tra Russia e Kiev di 1000 prigionieri. Oh, yeah, yeah. Sangue a Gaza, uccisi 2 membri della Croce Rossa in Prusla, sono morto circa 60, mi pare, palestinesi. Nuovo appello alla pace di Leone XIV. Nel Regina Coeli il Papa auspica coraggio e perseveranza per quanti sono impegnati nel dialogo. Un nuovo appello alla pace, l'insediamento sulla cattedra romana nella Basilica di San Giovanni in Laterano e la visita alla Basilica di Santa Maria Maggiore in mezzo all'omaggio della città di Roma. Questa la domenica di Papa Leone XIV. A Regina Coeli, Prevost, che per la prima volta si è affacciato dalla finestra dello studio del Palazzo Apostolico Vaticano, ha voluto abbracciare tutti i popoli che soffrono a causa della guerra e ha invocato coraggio e la perseveranza per quanti sono impegnati nel dialogo e nella ricerca sincera della pace. Chi esiene vai che capire. Namada innanzi, sempre in Russia, cioè notte di morte in Ucraina, l'ira di Zelensky. Un generale russo, il 20, narra il 20, la giornata 20, l'elicottero di Putin nel Kursk attaccato dai droni di Kiev. Beh, sono in guerra, non è che c'è sport sciistico. Gaza, raid israeliano, uccide 2 membri della Croce Rossa, che in questo terminavano, riteneva Valdeoie e non davano appuntamento, torna a casa. A mezzo vedere buonanotte dai BC TV, adioso e mezzo a casa dopo 20